Silvia Romano è in Italia, la ragazza con tunica e mascherina, sto bene fisicamente e mentalmente, l'abbraccio commosso con i genitori. Mi sono convertita all'Islam senza costrizioni, le sue prime parole, poi l'interrogatorio coi PM su sequestro, trattativa e liberazione. Conte, il suo sorriso ossigeno per il paese, lo Stato c'è, avanti sul decreto rilancio, il premier, italiani andranno in vacanza. Netto calo dei nuovi contagiati, sono 802, scende ancora il numero delle vittime, 165, pronti a partire test sierologici. Boccia, aperture differenziate dal 18 maggio, riaprire in sicurezza, emergenza non è finita, regioni in pressing, domani confronto col governo. Anzi, in Germania risale l'indice di contagio, un nuovo caso Wuhan in Cina, Anthony Fauci in autoisolamento, contatti con un positivo. Mirko e Valerio, il sogno continuo, i due gemelli violinisti di Agrigento suonano insieme a Chris Martin, leader dei Coldplay, il concerto trasmesso sui social. I due fratelli avevano scritto alla rockstar durante l'emergenza Covid. Buonasera a tutti voi dalla TG1. L'Italia riabbraccia Silvia Romano. Dopo la liberazione in Somalia, la ragazza è arrivata all'aeroporto di Ciampino alle 14 di oggi. Ad accoglierla il premier Conte e il ministro degli esteri Di Maio. Sto bene sia mentalmente che fisicamente, le prime parole della cooperante. Poi il racconto: mi sono convertita all'Islam, non ho mai subito violenza. Il lungo e commovente abbraccio con la famiglia. Alessio Zucchini e poi Mario Di Pizzo. Mascherina, guanti e la lunga tunica islamica. Eccola Silvia Romano dopo 535 giorni. Scende